25 punti della costa monitorati, 16 risultano fuori dai limiti di legge e tra questi 12 sono giudicati fortemente inquinati. Nel mirino ci sono sempre i canali e foci che continuano a riversare in mare scarichi non adeguatamente depurati. E questa, in sintesi, la fotografia scattata lungo le coste siciliane dai tecnici di Goletta Verde, la campagna di legambiente dedicata al monitoraggio e all'informazione sullo stato di salute delle coste e delle acque italiane. A parlarne Gianfranco Zanna, presidente di legambiente Sicilia, e Mattia Lolli, portavoce della Goletta Verde, in una conferenza stampa a chiusura della 6 giorni sull'isola. Anche la provincia di Ragusa, con Palermo, Messina, Catania, Grigento, Caltanissette e Siracusa, tra i punti neri della mappa. Sulla costa eblea la situazione peggiore è a Scicli, nei pressi della foce della fiumara di Modica, in località Arezza, per legambiente uno scempio ambientale di dimensioni inaudite. Proprio su questo punto della costa, nei giorni scorsi, gli attivisti di legambiente e di Goletta Verde avevano compiuto un blitz per denunciare la gravità della situazione. Molte le criticità rilevate sull'intero perimetro costiero dell'isola. In provincia di Caltanissetta, nessun problema per la spiaggia a fronte foce del torrente Rizzuto a Butera, mentre risulta fortemente inquinato il punto sulla foce del fiume Gattano a Gela. Agrodolce, il bilancio in provincia di Siracusa, con la foce del canale Grimaldi nel capoluogo, risultato fortemente inquinato. E la spiaggia del Granatello ad Augusta, con parametri entro i limiti previsti dalla legge. Quattro i punti analizzati nella provincia di Catania, fortemente inquinati lo sbocco dello scarico fognario all'inizio del lungomare Galatea nel comune di Acicastello, e la foce dell'Alcantara tra Calatabiano e Giardini Naxos, inquinata la foce del torrente Macchia a Mascali. Infine, entro i limiti di legge, il punto sulla spiaggia a fronte canale Forcile in Contrada, Pontano d'Arci a Catania. Sul litorale Grigentino, fortemente inquinato il punto sulla foce del torrente Can Salamone a Sciacca, inquinato quello sulla foce del fiume Acragas ad Agrigento, ed infine, entro i limiti di legge, la località spiaggia di Marinella a Porta Empedocle. Il monitoraggio di legambiente non vuole sostituirsi ai controlli ufficiali, ma punta a scovare le criticità ancora presenti nei sistemi depurativi per porre rimedio all'inquinamento dei nostri mari, prendendo prevalentemente in considerazione i punti scelti in base al maggior rischio presunto di inquinamento, individuati dalle segnalazioni dei circoli di legambiente e degli stessi cittadini attraverso il servizio S.O.S. Goletta. Foci di fiume e torrenti, scarichi e piccoli canali che spesso troviamo sulle nostre spiagge che rappresentano i veicoli principali di contaminazione batterica, dovuta all'insufficiente depurazione dei reflui urbani o agli scarichi illegali che attraverso i corsi d'acqua arrivano in mare. Il monitoraggio è stato eseguito dal 6 al 10 luglio scorsi.